Da outsider a favorito, Achille Lauro in un anno ha cambiato la sua vita proprio grazie al successo di Rolls Royce. Grande attesa per la sua Me ne frego, dopo che a pochi giorni dal festival ha cambiato su Instagram l'immagine profilo con quella di San Francesco, lanciando anche criptici messaggi esoterici. Per i giornalisti la canzone più bella però è quella di Anastasio al suo primo Sanremo, Rosso di rabbia, un rap cantautorale sempre suo originalissimo marchio di fabbrica. Diodato al terzo Sanremo dopo aver gareggiato fra i giovani e poi in coppia con Roy Paci porterà invece il brano Fai rumore, un invito ad abbattere i muri dell'incomunicabilità. Direttamente dal podio dell'ultima edizione di Amici arriva invece la lirica sapientemente mescolata alla musica pop di Alberto Urso, 22enne di Messina, che con Il sole ad est spera di farsi conoscere dal grande pubblico. Sogno sempre prima di dormire. Fa il bis poi Enrico Nigiotti con una canzone d'amore, Baciami adesso, che ha scritto di pancia ma spera arrivi al cuore. Vieni a vedere che bella la luna da sopra. Si mette in gioco su un palco per lui inconsueto anche il trapper Junior Kelly, nuovamente con la maschera sul volto, tolta solo brevemente a settembre, con una canzone, No grazie, che definisce folle, antipopulista ed ultra rap. Come rap sarà anche Eden, il brano di Rancore, classe 1989, che l'anno scorso aveva accompagnato Daniele Silvestri. Promette un messaggio che lo rispecchi nelle sue tante sfaccettature, anche con grandi dosi di fantasia, quasi fuori da ogni logica. Esordio sul palco di Sanremo anche per il figlio d'arte Paolo Iannacci, che fa il salto da musicista a cantautore con una ballata, Voglio parlarti adesso, che parla del rapporto padre-figlia in modo emozionante ed intenso. Quarta partecipazione invece per Rafael Gualazzi e la sua Carioca, lui sempre accompagnato dal suo fedele pianoforte, anche se stavolta il richiamo sarà ai ritmi sudamericani. Il giovanissimo Ricky presenterà invece, lo sappiamo entrambi, il ritratto di una storia a metà, quando si sente che è finita ma non si ha il coraggio di dirselo. In gara anche il gruppo dal nome più strambo, i Pinguini Tattici Nucleari, che si chiamano così, neanche loro sanno perché. Cantano Ringo Starr, un inno per chi è sì un Beatles, ma non il più importante, sempre offuscato da stelle maggiori, e fanno già una gran simpatia. Torna imbattuto poi Francesco Gabbani, due partecipazioni, due vittorie, stavolta però con un brano intimista, Viceversa. Dopo La scimmia e le sorprese di Occidentali Scarma, sul palco dice, porterà solo le sue emozioni.